Immaginate un posto dove i sogni si avverano, dove anche quel desiderio in fondo al cuore diventa realtà. E se vi dicessi che quel posto è un passo da voi, vi basterà soltanto dare quel sogno a me. Io vorrei… Cosa? Cos'era quello? Ma che stai facendo? Valentino, non mangiarlo! Non funziona! Scusa la magia quando avverrà! Parlo! Io parlo! E chi si aspettava questa voce? Ogni stella splende per guidarmi Seguirò tutti i segni che mi dà Ci sono molte sfide ad aspettarmi Che ad una duna il cuore affronterà Qualche cosa in più Il mio sogno è Qualche cosa in più Per noi se c'è